Oh, si stanno portando, si stanno parli all'interno, guarda lì Oh, uno è caduto Bravo, guardate quelli di resta Dobbinate Non mi serve Di Bones non chiudeva Alla nostra sinistra e questi davanti di fronte a noi Allora, vedi i colpi che rimontano sopra Allora, non andate Non andate indietro Non so cosa fare, non so cosa fare, chiedete Eh no, perché qua ci vengono sia questi qua che quegli altri Quindi Perché questi qua davanti a noi sono in safe Boh, vieni qua Eh, scusa Ah, vieni, poi salta Unico Unico Quattro qua, perchè sono sicuro No, ma sei qui Eh, dietro di me La stronza dietro di me Oh, sì Oh, sì Ah, vabbè Ma io non so se si può vedere che mi hanno bloccato So che erano indietro Oddio Ciao sti No, no, rimani lì Si stanno combattendo Sì, esatto, grazie A presto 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 Questi, vai dentro da所 Mi guardo Corri, corri, corri su, corri su Ce la fai, ce la fai Ce la fai Prego Veloce, qua, qua, dietro, qua, qua Corri, corri, dietro, qua, dietro, qua Abbassati, corri Vai, vai Sai che ce ne abbiamo uno dietro di noi? No, no, è atterrato Guardalo No, no, giù, giù Via, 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 via Bravo, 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 così ti voglio No, è limitato I've been there No Vieni con me Veloce Così, devi tirarla giù No ti vedi ti vedi Ah è un lanciaraccio Fuppoансco CンダD Scottie sc No Quanta vitae Quanta vitae Scottie Quanta vitae Quanta vitae Grazie per la visione!